Ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovissimo video. Come avete letto dal titolo, oggi andremo a fare lo slime. Gli ingredienti che ci serviranno saranno colla vinilica, ovviamente, sì vabbè, colla vinilica. Qualcosa per mescolare? Sì, qualcosa... Colorante? Mi stai rubando? E schiuma la barba? Schiuma la barba. E ovviamente una ciotola per... Vabbè, io ce l'ho unta. Purtroppo abbiamo già messo la schiuma da barba, ma solo la schiuma abbiamo messo, no? Vabbè, Quindi io ci sono, quindi ora ciao bella. mettiamo un po' di colorante. Noi abbiamo scelto il verde, voi ovviamente sceglierete quello che volete. Quanto ne mettiamo? Poco. Così? Basta. Lascia che quello butta. Aspetta, no. Ok. Chiudi. E viene un verde Favoloso direi. La videocamera sembra bianco. Guardate. Si vede? Che verde. Sì, adesso sì. Ah, ecco. Cioè dal vivo è un po' più scuro, crema. dalla videocamera sembra chiaro. Cioè è un po' più chiaro. Infatti. Perfetto. Io aggiungo la colla, quindi tu vieni qua. Aggiungiamo la colla. Però adesso forse faccio con la forbice. Noi abbiamo preso quella che costava meno, quindi 2 euro. Però c'era anche quella da 2,90 euro e anche quella da 3,90 euro o 4,90 euro. Ma no, ancora finito. Oh, stoppa che mettiamo, finiamo. Stiamo mettendo, la sta mettendo Alessandra, che è difficile. E abbiamo anche Deficiente. No. Ah, ok. Ho capito deficiente. E Vabbè. anche il Biopresto, che è questo qui. Ovviamente potete usare Dixan, acido borico, cioè tutto quello che volete ovviamente. Intanto là c'è uno slime mio e anche quei due. Oh, è strafigo. Vabbè dai, continua. Abbiamo sporcato lì perché abbiamo fatto una cosa. Per il prossimo video. Per il prossimo video. No, metto io. Cosa? L'ensante. Una cosa a testa. No, 2 cose a testa. Io ho mischiato il colore la schiuma da barba, te la colla e quindi a me tocca. Facciamo una volta, cioè, vabbè, come cazzo. Oh, aspetta che taglio e quindi dopo. Ok. Tieni aperto un attimo. Stiamo buttando la colla, abbiamo tagliato come si chiama? Come si chiama questo qui? Taglierino. Taglierino, ecco. Dai, scendi. Vabbè, tanto dopo devi mischiare, quindi. Dai. Perfetto. Tutta. No, scherzo. Tanto aggiungiamo un po'. Ah, mischiare lentamente. Così poi facciamo anche insieme. Cioè, dopo fai anche te. No, ma lentamente diventa morbidissimo. Intanto aggiungiamo un altro po' di schiuma da barba. Ah, noi faremo anche la sigla tra pochissimo. Scusate se non abbiamo ancora la sigla, è perché non abbiamo molto tempo per farla e quindi tipo ci metteremo a lavoro per la sigla così domani, credo. No, cioè scherzo, anche dopo. Sì, dopo questo video infatti lo montiamo e mentre lo facciamo, cioè quando si carica facciamo anche, vado io, come si carica? Sì, vai. Okay.
stavamo mischiando mentre il telefono non andava, cioè. Guardi lì. Sì, dai, sì, facevo così. Poi faccio un po' così. Compreremo anche un cavalletto per il telefono e quindi non preoccupatevi, intanto lo teniamo in mano perché non abbiamo... Cioè, scusate se ora non facciamo po', perché dobbiamo comprarci anche un computer, la tastiera e tutte queste robe qua per fare dei video belli, tipo... gameplay. Tocco. Oh mamma mia. No, ti prego, ti prego. Madonna. Ok, vabbè. Aggiungere l'altro. I'm allowed to body. Madò, l'ho buttato tanto. Posso fare io? Poi quella metà la fai te, va bene? Vai. Tipo, cosa magnifica. Vai piano. Ok. Quando c'è il Dixa vai piano. Cioè, presto. E dopo puliamo. Vai dai un po', un altro poco. Poco. Sì, vai poco. Paca. Paca. Poco. No, metti un altro. Ok, perfetto. Poi dopo ovviamente se è ancora un po' appiccicoso e vedete che non Cioè che- diventa col più presto ovviamente, o anche tipo Dixa, l'acido borico, robe così, ci mettete un po' di schiuma alla barba. In modo che, ma poi ovviamente quando tipo vedete che si sta abbensando andrete a fare tutto con le mani. E poi E quindi un cominciamo. altro po' di più presto se volete. Lo faccio io. Aiuto, no? Tutte le mani. Un attimo. Ok, adesso stiamo miscolando mentre Mescolando. mescolando con le mani. Quando troviamo i capelli. Che cazzo è che si fa? Da zoomare. Così. Fai così. Ah. Cioè è un po' bruttino, cioè in senso perché ha una consistenza un po' strana. Cosa fai? Stai zoomando? Aggiungiamo un altro po' di schiuma alla barba e un po' di detersivo. Intanto io perdo. Voi dovete allargare, cioè non allargare, tipo fare così e tirare. Allargare. Appunto, non c'entra niente. Vabbè, dai, una cosa buona c'è che se ne è accorta pure lei. No. Ah, se vedete lì contrario è perché stavo facendo col telefono sotto carica perché è scarichissimo. E questo qui basta solo lasciarlo anche